Quinta corsa e quarta prova del Tommaso Grassi Hayward. Ricordiamo Antonio Greppi nettamente in vantaggio con 25 punti per quanto riguarda la classifica. Questa è una prova per 4 anni, 1 Battan Matley, Santomollo, 2 Barry White, Andrea Farolfi, 3 Boccio Fest, Marcello Di Nicola, 4 Balsamo Leone, Enrico Bellei, 5 Brios, Marco Volpato, 6 Brook US, Federico Esposito. In seconda fila 7 Beethoven Griff, Vincenzo D'Alessandro, 8 Baltic Mabel FM, Antonio Greppi, 9 Bravissimo LP, Edoardo Baldi, 10 Beren, Salvatore Cintura. Tutta rete la prima fila. Stacco della macchina, in errore Boccio Fest, mentre parte molto svelto il Sauro Balsamo Leone attaccato da Brios. 3. Poi parte benissimo Boccio dalla Fest, seconda fila Beren che va addirittura alla corda dietro a Balsamo Leone. Intanto Brios ha preso il comando. Vediamo di fuori Brook US, arriviamo al paletto dei 200 in 14,9 con in vantaggio l'allievo di Andrea Vitagliano, Brios davanti a Balsamo Leone e Beren alla corda, poi segue Batman Matley, tanto all'esterno è rimasto Brook US, 400 metri in 32, siamo sulla seconda curva. Con in vantaggio il figlio di Napoleon, tireremo in barca Marco Volpato, cerca di addormentare un po' il ritmo e arriva al paletto dei 600 metri in 46 appena abbondanti. Si muove Bravissimo LP con Edoardo Baldi che ritiene poco produttiva la schiena di Brook US e si pone ai fianchi del battistrada, sempre Balsamo Leone secondo l'accordo, intanto 14,6 i primi 200 metri da parte di Brios, Balsamo Leone secondo, sempre sul 10 di Beren, ci prova Bravissimo LP all'esterno, intanto arriviamo al chilometro passato in 1,15,8, retta di là con Bravissimo LP all'attacco di Brios, poi Balsamo Leone. Ora alla destra libera anche Beren che va a prendere la schiena dell'allievo di Marco Volpato. Siamo a 400 metri dalla conclusione, ancora tutto da decidere. Si sposta addirittura in terza ruota Beren, 3 cavalli a ventaglio, mentre Balsamo Leone è lì alla corda che aspetta l'open stretch. Cavalli a 250 metri dalla conclusione, sempre Brios in vantaggio con Balsamo Leone secondo alla corda, retta d'arrivo, Brios in vantaggio. All'esterno è Bravissimo LP, al largo Beren, di dentro ci butta Balsamo Leone, ultimi 50 metri, ancora in vantaggio Brios e sul palo Brios si difende da Bravissimo LP e Balsamo Leone mentre ha rotto Beren. Rivediamo la retta d'arrivo con Brios che si è difeso con coraggio, Marco Volpato in sulchi, Andrea Vitagliano al training, il signor Marino Stradaioli ai colori. Brios si difende mentre vediamo la lotta per il secondo posto con probabilmente il 9 di Bravissimo LP che ha la meglio su Balsamo Leone, mentre di galoppo il 10 per il quarto è il numero 7 di Beethoven Griff. Poi rivediamo le piazze minori anche in funzione della classifica. Comunque la vittoria di questa quinta corsa è per Brios e Marco Volpato.